Carissimi fratelli e sorelle, siamo agli inizi di un'altra grave crisi economica scatenata dalla guerra in atto, con l'aumento dei prezzi delle materie energetiche, che vede in grande difficoltà già da ora anziani e famiglie alle prese con aumenti consistenti delle bollette. Non possiamo rimanere insensibili e semplici spettatori. L'emergenza da Covid ci ha fatto scoprire che insieme si può uscire dalle difficoltà, e a settembre, l'8, per la Natività di Maria, ci siamo ripetuti che questa solidarietà non poteva essere soltanto un fatto eccezionale, occasionale, di un momento. Ora siamo chiamati a rimettere mano a questo impegno, da assumere non solo per la quarta domenica di Avvento, detta della carità, ma da subito, per tutto il tempo nel quale si manifesterà questa nuova emergenza. Ho chiesto alla Caritas diocesana di riattivare per questa occasione il fondo del Buon Samaritano, ed oggi attraverso questa celebrazione lo chiedo alle parrocchie, alle associazioni tutte e a tutti i credenti della nostra Chiesa di Prato di mobilitarsi per sostenere, accompagnare in tanti differenti forme quanti sono in difficoltà, perché possano vincere la solitudine e lo sconforto di non avere il necessario per una dignitosa esistenza. Molti già lo fanno quotidianamente, offrendo un pasto ed un luogo per dormire insieme a tanti altri piccoli e grandi servizi. Oggi chiedo a tutti, ovviamente a cominciare da me, di fare ciascuno la sua parte, nelle forme che riterrà più opportune e consone ai propri mezzi, alle proprie possibilità. Ne indico alcune che già collaudate si sono rivelate utili. La prima, destinare una parte del proprio stipendio mensile al fondo del Buon Samaritano. Una seconda, una donazione spontanea saltuaria secondo i propri mezzi. Terzo, versare una piccola cifra, anche 5 o 10 euro mensilmente. Quarto, rinunciare a qualcosa che possa rendere più ricco il Natale per noi e per la nostra famiglia, a vantaggio di una famiglia nella necessità. Impegno eventualmente da proporre anche ai propri figli e ai bambini del catechismo.